Sì, sì, io ci ho toccato Sì, sì, io ci ho toccato Bianco e rosso il cavallo, blu e giallo la torre E ora, mi piace i cavalieri, rompete la vicina e l'armi e prestate il giuramento al Signore del Castello e alla vostra contrata Voglio sapere già cosa hanno fatto i suoi diretti concorrenti Sì, si fa un giro di prove, ricordiamo anche i nostri cinque giudici che sono posizionati Abbiamo una maggiore confluenzità E allora abbiamo il platano che fa un giro di prova Grazie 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 Grazie